Ricordi trovati in un cassetto dove anche la polvere ha il profumo dei panni stesi al sole ad asciugare. Vecchie foto in bianco e nero scolorite e ferite dal passare del tempo rivivono a colori nella mente, aprono una finestra a quel venticello scherzoso dei vent'anni che scompigliava le vesti e i capelli. La testa fra le nuvole, il cuore che batteva a mille per l'attesa di un bacio nascosto in fondo alle scale di un antico palazzo, fra gli aromi di spezie della diacente drogheria. Ricordi saltati fuori da un cassetto in un giorno piovoso di quest'anno triste e un po' annoiato che con dolcezza inaspettata hanno dipinto nel mio cielo un meraviglioso arcobaleno. Grazie a tutti! Grazie a tutti!